Pupazzo e poi lo so, lo ho spompato in faccia Cora la bella, cazzo E poi noi cosa facciamo? Stai un po' a entrare Attacca adesso, attacca il cavo Poi c'è una specie di manovella La gira 500 volte per caricare i joystick A dinamo 500 A fine dell'anno c'è il braccio a destra e il doppio a sinistra Braccio di ferro, cazzo Non è stata una scusa Mi chiamano Vincenzo Popeye Popeye Poi si è tutta la IMAX Con tutta rispetto per tua socia Non si sente niente Ah la sta vediamo a che punto alla ricarica del giovese camanova si è una messa per ascoltando in cucina con la macchina per i biscotti e poi sono tornato indietro non trovavo il parcheggio ma è la mia vincenza per la macchina gli stessi per il gioco e si speriamo corta ho visto no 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 vaffanculo era anche un bella quello e io l'ho spasciato ma c'era 4 di vita ci aveva non ci credo era morto o però con la sensibilità che mi sono abbassato funziona l'ho messa ciò per costruire ho messo 90 90 e per mirare 180 180 l'ho messo 100 100 100.000 0,100 lenti allora saprò che a tutti i colpi lo so che basta ma non me ne frega un cazzo perché la rallento col mouse che cazzo è questo rumore di morta vediamo non vedo il punto oh Ale press space to dive sì che praticamente vuol dire nuotare anche per l'aria cioè tu nuoti in aria c'è sopra di te sono i bastardi della coppietta le sorelline ci sono occhio ma perché non ho un'arma non ho ucciso ebbè ma sto scherzando sto dubitando di me guarda che c'è la sorellina occhio occhio che ce ne sono tanti tanti non lo so uniamoci c'è il pompa Ale su sul tetto sì è una pompa che non toglie un cazzo qua basta con la pistolina occhio occhio sta venendo la sorellina alzami tu da me da me occhio sopra di te a vista a me è convinto vai rimetti la faccia ma che pompa hai ma che pompa hai qua va fino a me nell'angolo sono in due vestiti uguali in due vestiti uguali ha rotto il cazzo con queste pompa sono molto scopi ma vaffanculo per andra gente sono due team almeno c'è qua due team ragazzi qui c'è non sono quelle che hanno sceso a noi c'è qua fu un colpo smirato dalla metralletta a viola poverino il tipo una gattina un po' potete avviarmi di merda in ultima ma adesso non stai più guardando la partita vincendo che cazzo stai guardando un guaglione cosa mangia per la padella? un goccio di olio d'oliva nella padella peschi, uova e risa carboidrati minchia anche l'arancio dove andiamo? dove? l'angelo l'angelo ci sta un buon posto per morire mette le paste mette le paste mette le paste mette le paste di capi nero adesso andro ne farebbe fuori mille chi è con quel cazzo di Z parlando di merda? non sono io ma è questo primo ma è questo sotto di me? cazzo cazzo devo segnare il punto dopo scendiamo qui che ridiamo porco cane non c'è un'arma c'è non ci credo non ci credo all'unico posto dove sono sceso un bastardo con lo screen ci credo che ne ho già aperto minchia mica qua a sua e io la so ma vuoi mettendomi a preso brutto figlio di puttana qua minchia un'arma cazzo minchia glielovo f... eeeh minchia un bavuscio è questo cazzo pochino due colpi a te minchia mi tocca acquittare cazzo guita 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 marrano guita guita guarda che vede davanti giusto Cosa? Mi ha convinto che era una pistola Vincere Mi ha convinto che era una pistola Mi sono buttato dietro di lui Ho fatto cazzare con la pistola Le spara schiere Invece erano solo proiettili Un bastardo ha aperto lo screen Come ha preso l'arma Come ha preso l'arma Ha iniziato a seguirmi Io mi ho imposcato fra le pietre Io quando rimango senza vita lo faccio Sì ma se quitte Quando ti hanno già atterrato Gli dai la kill Invece così kill non mi viene a dare No, non quando mi atterrano Quando ho il 5 di vita Vi faccio ciao Ci vediamo dopo Ciao luce luce e luce push e vaffanculo questa luce di merda l'inglese l'ho letta cazzo barzelletta sui ciccioni e dio disse sia fatta la luce di a tua mamma di spostarsi no io ho comprato una pezza di sveglia no? questa sveglia è un po' che parola è un po' rumore si è scargherla luce però vuol dire che la devo fischiare perché minchia luce adesso mi chiama bastardi però in inglese un bambino di colore muore e guadagna le sue prime ali guadagna le sue prime ali vada a dio e gli dice dio adesso sono un angelo e io no sei un pipistrello bastardi è mia la prima casa che facciamo di ferro guardalo lui no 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 guardalo estrela fischiare le confiance nell' him нажhi bro ibel apri uno schieno le fiallette puzzolenti magico stelle maxche i secondary Abbramento toglietelo immagini cioè la cruda realtàта poltrompo �� anche con patrick pompa grigio come questo gioco è rotto è rotto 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 di brutto ma rotto non è possibile cazzo gli altri dalla roba dorata roba viola a noi c'è roba verde roba grigio a me un cazzo di gomma mi da porco il demone del signore perché signore sei così l'altra granata servono magari non sono neanche granate sono lattine vuote le tiri in testa vedi rimbalzandoli in testa altre granate mi piace io io perché mi stavo incazzando pensavo quindi ho detto meglio mi incazzo con le boombox mi era una rigol te l'ho detto cazzo la ricerca affannata di qualcosa ma porca troia chi è sainu bella scudini cazzo no grande questa storia che cos'è ho lasciato anche io scudino sull'altra casa un cazzo di assalzo di giù e io io ce l'ho grigio no grande questa storia che non ci sta no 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 dietro no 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 Sì, c'è davvero un rift Io nemmeno gli presento Valerio lo sai come se ne fugge C'è un rift Andiamo su picco Marco prendila tu questo Perchè io salto di più Se ti viene più l'ispirazione come usarlo Da voi con la verità la revolverla su Molto comoda Io vado Vai mica c'è la rift Dove vai? A piedi Non mi ripetere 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 Che cazzo ho preso Mi ripetere Mi ripetere A l'està Guardami Ma quando è tempo? Ecco Da dove cazzo ho perso Basta Guarda io che andiamo a piedi Boh Minchia Non abbiamo fatto perdere No ragazzi Giocando con la minchia dì Stai mi quell' Non ti preoccupare provare aereo devo dire che c'è il sentiero tutto volante mi servono a fare qua lo troviamo qua c'è non è manco louttato c'è un po' del nono blu non è louttato dietro il nostro culo rega che la sa te ale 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 dove ale mamma mia andiamo qua nel monte di pino mamma mia no come facciamo adesso così non la potremo mica rompendoci la camera oh che bastardo brutto bastardo ti è spaccato ti è spaccato per prendermi e rubarmi i lanciaraggi bastardo ci è spaccato malefra non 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 spaccato tutto in 4 cent allora no una foto di più la giuda io la voglio eeeh pompa viola o no se tu vuoi? si, un parco di più 2 adesso, non vuoi pompa viola si se te culpi si Marco lo vuoi? lo scudo che lo vuole no Marco l'ho dato grazie chi era? lui è lì tu come sarà adesso? dove si sta a collettare? oh mica c'è un nemico raga sei mosso sei mosso sembra che sei un coglione c'è tu l'hai lanciato allora vaffanculo prima non c'era perchè prima non c'era io non ho visto nome sopra oh sono un nemico però era morto è un nemico guarda sono un nemico però era morto ho anche avuto io non ho visto quello che è che è questa un nemico però è un nemico che guida è un nemico è che è un nemico Cosa? Mettitelo anche tu, Marco Ma poi medi che te lo posso raccogliere No, no Se non hai altri, sì Se non hai altri di pupazzi, sì C'hai lo slot libero No No No, che cazzo butto, vincere Tieni L'ultimo, eh, non ne ho più Non ne ho più occupato Prendi una margoletta Io ce l'ho Aio Aio Adesso la stai registrando Spacca il control Sì Vabbè, non li vediamo passare, ci fermiamo Ma ti devi abbassare anche le gambe Sennò si vede Sì, vabbè, ti devi abbassare così, vedi No, cazzo, io ce l'ho a coda, ragazzi Si vede, no? No, no No, non si vede Non devi si vede alla coda Eh, quando sto camminando si vede A me ce l'ho a carota nel posto sbagliato Ci metti in mezzo qua, in questa stradina Eh, io, io, tipo qua Qua, se Qua Davanti, uno ti mette all'altro E così Così puoi guardare tutte le direzioni Non vi muovete Io so Non vi muovete però, cazzo Non ti muove le maledizioni Minchia, amici, ci dobbiamo fare questo canale su YouTube Le avventure di Spartacus No, quelle le disavventure Di Spartacus Appena passano Ci muoviamo la visuale Come se il primo che si avvicina E ti lo lancia a razza Ma col tempo di costruire i ridò, cazzo Non ti ammazzare No, il primo che si avvicina A cazzo gli piace la jump E lo lancia in aria Minchia, chiede Oh, da qua Dalla mia parte è ancora pulito Non c'è nessuno Minchia, minchia Non vi muovete No, Marco, ti sei mosso Ho visto le braccia, mi muovo Fermo, fermo Ma io No, Marco, mi sta muovendo Non ti muovo, cazzo Oh, mi puoi perdonare Non vi muovete Non vi muovete No, ma dobbiamo andare in 6 Dobbiamo andare in 6, cazzo Via Mia sorella mi sta guardando Per dire Ma tu hai problemi gravi Gravi, gravi Oh, giù dalla montagna Non vi muovete No, no Fermi Fermi Non vi muovete Non guardate Non vi muovete Vai, vai Vieni, vieni, vieni Era un stank Ho aperto la ponte Ok, fermi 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 Che è un team Perché siamo così in 6 Aspetta che si allontano Ok, c'è il tipo sull'aria guardando Fermi Siamo così in 6 Aspettate che si avvicini La minchia Io te l'ho detto Io sono in 6 Aspetta proprio che c'è la 6 Alla spalla Davanti dove? Davanti a me Uno mi ha preso qua Quanti sono? Uno Tre Pronti? No Io sono fermo Davanti ci hanno andato a save Uno ha tirato col cerchino Cioè non ci hanno visto Vincere No, no Visti non ci hanno visti Cioè non hanno visto a me E sono qua a fianco a loro Visti non ci hanno visto a me Non ci hanno visto c'è ragazzi nero uno qua da solo come un figlio di puttana camperato cazzo vai che l'indeboliti di brutto cazzo tutte e due me l'ho fatta a tutte e due cazzo non ho cazzo però l'ho dato un po' per uno vai vice vai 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 occhio occhio che stiamo sparando curati cazzo vice lancia le pupazze addosso cazzo e marco tu spara lì lancia gliela addosso quel pupazzo lancia razze t'ha fregato cazzo ma quanti sono ancora ma parco il dio parco dio qua è uno contro c'è uno contro quattro erano carter è un coglione cazzo con quel canto di lanciarazzi non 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 Grazie.